cosa faccio tanti video che si toglie il video. Ecco qua sta attivando. Mettete un po' di tacco al piano di lavoro. Mettete questo e un infuso che sarebbe meno facile. Ho fatto un bicchiere e facciamo questo intruglio strano. Se si fa questa pappetta qua, a me avevo venuto meglio la prossima volta, se ci fate altri tempi colla, mettete un po' di crema del coppo, poca non tanta come faccio io che l'ho messo un quintale. Quanti secondi ci sono in un'ora? Dica! 3600. Esatto! Questo il burro d'arco che è molto d'arco e fate questo intuito che non si manco quello che sto facendo. Aiuto, mettete un altro po' di shampoo e devo provare poco stavolta perché dovete mettere colorante per farlo colorato. A me il shampoo fa burro e il shampoo non ho fatto per colorare, non lo so. Per colorare questo intuito strano. Ah no, non siamo pazziani con... Ma poi dimmi la mamma mangiare, Ora mangiava questo con tu. Ci chiudo. No, Che l'hai che non cose tutti. tu non dici più. Che l'hai che Non fare. Però tu stai guardando i tuoi conti di dieta. E deve venire una pasta. Deve attivare che non può. Siccome se fosse messo troppa crema. Io metto questo per attacco perché non è uscito l'altra volta. L'ho visto io da sola fare questo fatto. Ecco qua è venuto una pasta strana, però è venuto. non è qua. È qua. Quello, uno, due. Stava facendo avanti un attimo, quindi stiamo facendo ditemi nelle commenti se volete 24 ore. È venuto. Devo fare di più, sennò qua non si capisce. È troppo piccolo e non si capisce niente. Questo non lo devo fare. Primo sta la prima opzione. Si sta attivando. Sì. Sta attivando. Sì, questo sta venendo a meglio. Ma ha fatto tutto unito, un solo cosa. La vicinanza. La patente. Dove tacca perché lo tacco fatti fare. Se magari i vostri tempi sono sciolti, o sono due. Se sono sciolti mettete il balotar. Relativare tipo. Se è duro mettete il limone. Il limone per farlo sciogliere. E se è troppo morbido mettete il balotacco. Adesso io devo fare con una spatola perché se no fa male i grumi, non più. Però qua non si stanno famando. Allora proprio c'è con qualcosa si tocca.